invito Sandro Franchini, il consorzio, a predisporsi a commemorare Carlo Maccagni in un rito che, come sapete, ci è caro, come ci era caro Carlo Maccagni, che molto ha fatto per questo istituto, come Sandro vi mostrerà. Grazie. Ricordare Carlo Maccagni all'Istituto Veneto è ricordare uno studioso che ha dato un contributo significativo alla storia della scienza del nostro paese, ma è anche ricordare una stagione che vide l'Istituto, anche proprio grazie a Carlo Maccagni, dare avvio a tutta una serie di iniziative che, continuate nel tempo, hanno portato a risultati di tutto rilievo. Nato a Viguzzolo in provincia di Alessandria nel 1932, piemontese per nascita, pisano e genovese per elezione, a Venezia e in particolare all'Istituto, Maccagni seppe allacciare relazioni, amicizie e collaborazioni che gli consentirono di approfondire in un clima di particolare cordialità linee di ricerca nuove e feconde. Compì i suoi studi prima a Tortona per iscriversi poi al corso di filosofia dell'Università di Trento, senza però arrivare alla laurea per un puntiglio con il controrelatore della tesi che non condivideva il suo approccio troppo poco filosofico. Maccagni fu infatti tra coloro che, come era ancora possibile in quegli anni, giungevano alla libera docenza e quindi ai gradi accademici senza laurearsi. Gli anni universitari lasciarono nel giovane studente l'impronta della passione per gli studi galileiani, una passione che lo portò ben presto a studiare nelle biblioteche pisane e alla Domus Galileiana in particolare, dove conobbe Giovanni Polvani, fisico di fama internazionale, presidente del CNR, illuminato riorganizzatore, assieme a Edoardo Amaldi, della ricerca italiana in fisica. L'incontro con Polvani e con l'ambiente pisano segnò, come vedremo, in modo determinante la sua vita. Poco più che ventenne iniziò a pubblicare i suoi primi lavori sulle conoscenze matematiche di Galileo, approfondendo le sue riflessioni nel campo della matematica applicata, che continueranno negli anni successivi con gli studi, oltre che su Galileo, su Torricelli, sui cartografi del Cinquecento, sugli idraulici veneti del 7 e 800. In effetti, fin dagli inizi, Maccagni mostrava nel suo indagare i segni di una vivace capacità di spaziare in campi e secoli diversi, con una curiosità intellettuale che lo distinguerà lungo tutta la sua vita. Se Galileo rimase il genio tutelare sempre presente nelle sue indagini, ecco che già nel 1961 si spinse a studiare alcune figure del XIX e XX secolo che, assunte a guida, gli consentiranno di riscoprire temi e prospettive allora tenute in ombra. Penso ad esempio al suo lavoro su Giorgio Bidone, il matematico e idraulico piemontese, membro dell'Accademia delle Scienze di Torino, che tra 7 e 800 indagò le leggi di regolazione e reflusso delle acque nei canali con studi che verranno poi ripresi da Pietro Paleocapa. Penso alla sua commemorazione di Vassili Zubov, insigne studioso russo dell'architettura rinascimentale italiana, e di Leon Battista Alberti e di Leonardo da Vinci, due nomi che torneranno spesso nella sua bibliografia degli anni successivi. Ma è nel 1963 che possiamo fissare un avvenimento che segnò profondamente la sua vita professionale, la nomina a segretario del Comitato Nazionale per il centenario della nascita di Galileo. Tra le numerose iniziative promosse nell'ambito del centenario ricordo quella dell'organizzazione ai Lincei della mostra di strumenti scientifici, tra cui il celebre cannocchiale, di codici, di opere a stampa e manoscritti, inaugurata con grande solennità alla presenza del Presidente della Repubblica, cui seguì quella allestita a Parigi nella sede dell'UNESCO, poi replicata al CNR di Roma tra 64 e 65, e della quale Maccagni curò il catalogo. Nel 1966 giunse la nomina segretario della giunta scientifica della Domus Galileiana
di cui dal 1955 era presidente lo stesso Polvani e a partire dal 1970 Vincenzo Cappelletti. Nel 1969-70 fu redattore di Physis, rivista internazionale di storia della scienza. La rivista ha voluto dedicare a Maccagni all'inizio di quest'anno un fascicolo dove è tra l'altro pubblicata la sua bibliografia curata da Ezio Vaccari. Gli anni successivi furono fervidi di lavoro con varie pubblicazioni su Galileo, sul ruolo della tradizione aristotelica e di Archimede riguardo alle leggi del moto, su Giovanni Battista Benedetti e su Luca Pacioli, con le mostre sulle fonti per la storia della scienza e sulle conoscenze scientifiche tra 4 e 600, con le edizioni di codici e di testi volgari conservati, tra le altre, nella Biblioteca Apostolica Vaticana e nella Biblioteca Marciana. L'attenzione di Maccagni ai codici tardo-medievali per lo studio della trasmissione delle conoscenze tecniche aveva trovato nuove motivazioni nel legame profondissimo, affettivo e intellettuale insieme, con la moglie Giovanna de Renzini, brillante paleografa e finissima conoscitrice dei codici greco-bizantini. Le loro frequentazioni lungo i più decenni della Biblioteca Marciana erano sempre anche occasioni di incontro con i suoi direttori, da Giorgio Emanuele Ferrari a Gian Albino Ravalli Modoni a Marino Zorzi. Nel frattempo Maccagni nel 1969 aveva conseguito la libera docenza in storia della scienza e della tecnica, cui seguì la nomina a professore incaricato all'Università di Genova e nel 1971 a direttore del Centro di Studio sulla storia della tecnica del CNR. Nel 1980 ottenne la cattedra di storia della scienza e della tecnica nell'Università di Genova. Dal 1993 al 1996 è stato presidente della Società Italiana di Storia della Scienza, che nel 2014 lo volle insignire di un prestigioso premio a riconoscimento dell'importante contributo dato alla disciplina. Ma arriviamo finalmente al Veneto. Le indagini condotte sull'aristotelismo e sulla cultura scientifica tra Umanesimo e Rinascimento portarono Carlo a prendere ben presto contatto con quello che era in quegli anni il fulcro degli studi tra filosofia e scienza nella grande tradizione dell'Università di Padova, il centro per la storia della tradizione aristotelica nel Veneto, di cui erano anima Ezio Riondato e Antonino Poppi, insieme a Luigi Olivieri. La nomina nel 1984 a membro della Consulta del Centro, sostenuta dallo stesso Riondato, lo portò a stringere rapporti di collaborazione e di amicizia con studiosi quali Gaetano Cozzi, Enrico Berti, Manlio Pastore Stocchi. Rapporti resi più intensi anche per la sua collaborazione nel 1980 alla monumentale Storia della cultura veneta edita da Neri Pozza e alla mostra del 1981 curata da Rodolfo Palluchini su Giorgione e l'umanesimo veneto, alla quale Maccagni collaborò con un saggio sulla cultura scientifica nell'ambiente veneto tra 4 e 500. Tra le numerose occasioni di frequentazione dell'ambiente veneto vorrei citare anche quella che egli stesso ricordava con particolare piacere del convegno sui riccati e la cultura della Marca nel Settecento europeo, tenutosi nel 1990 e che lo aveva visto collaborare con Gregorio Piaia, Maria Laura Soppelsa e Augusto Ghitti. Vorrei ora passare ad accennare, seppur brevemente, ai rapporti che Carlo Maccagni ebbe con il nostro istituto. La circostanza, per certi versi fortuita, che dette avvio alla sua collaborazione e alle attività di Palazzo Loredan, si presentò nel 1985, quando Pasquale Ventrice, docente al Liceo Scientifico Giovanni Battista Benedetti di Venezia, si rivolse all'istituto per ottenerne il patrocinio alla manifestazione promosse per il 60° della fondazione. Infatti la titolazione a Benedetti del liceo era stata a suo tempo proposta da Giovanni Bordiga, l'influente segretario accademico dell'istituto. L'occasione, raccolta dall'allora presidente Augusto Ghetti, consentiva di affrontare lo studio del contributo dato da Venezia nel Cinquecento
allo sviluppo della matematica e delle discipline maggiormente praticate da Benedetti, quali l'astronomia e la cartografia. Essendo Maccagni tra i pochi esperti dell'opera del matematico veneziano, venne subito coinvolto nel progetto e successivamente cooptato in numerose iniziative che negli anni successivi sarebbero state promosse per lo studio della storia della scienza a Venezia. Troviamo una sintetica ma efficace esposizione delle linee generali del programma che si stava delineando nell'introduzione che Maccagni pronunciò al convegno su Benedetti, esprimendo idee condivise con Gaetano Cozzi e Gino Benzoni, anche loro relatori al convegno. La constatazione, cioè, dei limiti di una storiografia fino ad allora corrente, non adeguata a descrivere il reale contributo dato da Venezia alle scienze, individuando le cause di questa inadeguatezza nella propensione post-risorgimentale a privilegiare la produzione toscana anche ai fini della promozione dell'unità linguistica della penisola. Dal canto loro, gli storici della Serenissima erano stati più propensi a sottolineare l'importanza artistica, politica, civile e militare delle vicende della Repubblica. Vi era poi la consuetudine di ridurre la storia della scienza alla celebrazione dei maggiori, isolandoli da un contesto di conoscenze pratiche, empiriche, spesso elaborate, come avveniva in particolare a Venezia, fuori dagli ambiti accademici. Seguirono quindi nel 1988 le iniziative dedicate all'ingegneria idraulica dell'Ottocento e alla figura di Pietro Paleocapa nel bicentenario della nascita e nel 150° della rifondazione austriaca dell'istituto nel 1838. Maccagni, oltre a dare un fondamentale contributo alla definizione del convegno e della mostra allestita all'Archivio di Stato di Venezia da Maria Francesca Tiepolo, partecipò con 2 interventi, uno sul grande disegno europeo di collegamenti stradali, ferroviari e la regimentazione dei fiumi cui Paleocapa si era applicato, erano gli anni della costruzione del canale di Suez, e uno sulla formazione e sulla cultura degli ingegneri tra 8 e 900. Vi è insomma nei suoi scritti una propensione a considerare i temi che via via venivano affrontati da una prospettiva alta, come una visione generale, con una visione generale, come a delineare un metodo più che a fornire risultati. Questo appare evidente anche in un'occasione che l'Istituto, con la presidenza di Augusto Ghetti, già nel 1989 organizzò con sapiente intuizione per richiamare l'attenzione sul problema dello sfruttamento del suolo come si trattasse di una risorsa inesauribile e le conseguenze sulla rete idrica del Veneto. Le relazioni portanti della giornata vennero tenute, dopo una introduzione di Claudio Datei, dai giovani colleghi Andrea Rinaldo e Luigi Dal Paos. Maccagni allora richiamò, collocandola in una prospettiva storica di ampio respiro e che doveva essere tenuta ben presente anche al nostro tempo, la consapevolezza dei veneziani dell'intima connessione tra la laguna e l'entroterra fino alle valli montane, il che aveva portato la Serenissima a considerare il possesso dello Stato da terra come unica via possibile per governare dall'origine, nei monti e nei boschi, fino alla laguna, il regime delle acque. Ma soprattutto Maccagni volle sviluppare una riflessione di carattere generale nel tentativo di ricostruire le profonde interconnessioni tra le varie discipline coinvolte nella gestione del territorio, analizzandone il lessico anche alla luce dell'evoluzione prodotta dalle nuove conoscenze. Tra i vari progetti portati a compimento in quegli anni, vorrei ricordare la serie di giornate di studio e la conseguente collana di volumi dedicati alla storia della scienza e delle tecniche nel Veneto dell'Ottocento. Partendo dalla medicina, si studiarono sia la ricezione delle scoperte, sia i contributi dati dal Veneto allo sviluppo delle scienze agrarie, della matematica, dell'architettura, delle scienze della terra, della biologia, della chimica,
e successivamente dell'astronomia. Il progetto, sviluppatosi a partire dal 1989, lungo un decennio, consentì di riscoprire, tra l'altro, anche il ruolo centrale avuto dall'Istituto Veneto nella crescita sociale ed economica delle nostre regioni. Nel 1996 sarebbe uscito il volume di Giuseppe Gullino sulla storia dell'Istituto, che fissava i punti fermi della storia istituzionale e dove erano indicate le linee dei successivi contributi a una storia culturale. Sulle tracce di quel volume si poté, anche grazie a Maccagni, ricostruire la vastità e la complessità dell'azione dell'Istituto lungo le alterne vicende di 2 secoli di storia. Fu in questo quadro che si collocò l'acquisizione delle carte del matematico Giusto Bellavitis, presidente dell'Istituto nel 1863, carte studiate da Giuseppe Canepa e conservate nei nostri archivi, e il coinvolgimento di studiosi come Ezio Vaccari e Paolo Freguglia, che erano tra i colleghi più vicini a Carlo, e Luigi Pepe, quest'ultimo in particolare per le origini napoleoniche dell'Istituto. Sono molte le attività che in quegli stessi anni, poterono essere intraprese grazie agli stimoli e ai suggerimenti di Maccagni, all'origine delle quali può sempre essere individuata l'attenzione portata dall'Istituto agli aspetti più caratterizzanti la realtà culturale, sociale e economica delle nostre regioni. Di qui le iniziative sull'influsso della presenza di Galileo a Padova lungo i 18 anni del suo insegnamento, di cui fu anima Milla Baldo Ceolin, sullo sviluppo dell'idraulica e il governo della laguna con provvedimenti come la conterminazione lagunare del 1791, sul perfezionamento delle tecniche fortificatorie, soprattutto nel Levante, ristudiando l'eredità di Giuseppe Gerola e il funzionamento dell'arsenale, sullo sviluppo della grande tradizione cartografica quale strumento di conoscenza e di governo di uno Stato che si estendeva dalle impervie valli alpine fino alle lontane isole dell'Egeo. A monte di tutto questo fervore di pensiero e di azione c'è un aspetto che per concludere vorrei sottolineare. Per una serie di circostanze favorevoli, sullo scorcio del secolo scorso e l'inizio di questo, gli anni appunto della frequentazione di Maccagni, si venne a creare all'Istituto un clima di particolare fervore grazie al rapporto, direi proprio di amicizia, tra colleghi che erano animati da una comune visione delle cose, da una comune passione per lo studio, da una comune sensibilità che contagiava ogni cosa si facesse, fossero le adunanze accademiche, fossero le attività istituzionali, fossero gli incontri casuali o le colazioni tra una riunione e l'altra. Vorrei dire che tra i principali artefici di questa sorta di magia furono 2 grandi maestri il cui nome, per chi li ha conosciuti, rievoca tesori inesauribili di umanità e dottrina. Mi riferisco ad Antonio Lepsky e a Manlio Pastore Stocchi, ma in realtà furono in molti a contribuire alla creazione di un'atmosfera che tutti percepivano come non comune. Carlo fu tra questi, con la sua intelligenza, la sua ironia, con l'acutezza del giudizio sulle cose e sulle persone, con la cordialità del tratto. Il suo nome resterà tra i più cari di una stagione felice. Grazie Sandro per questa bellissima commemorazione che mi tocca anche personalmente molto, perché ho molto voluto bene a Carlo Maccagni e sono parte microscopica ma di quella stagione che tu evochi, e vorrei ricordare, se usando il privilegio di questa presidenza, per ricordare una cosa che era particolarmente interessante. Facevi menzione di quello studio fatto intorno a quegli idraulici veneti di cui si era occupato Carlo Maccagni, ed era divertente perché proprio in occasione di alcuni di quei convegni, in quel clima straordinario in cui Maccagni, Lepsky e Pastore Stocchi sapevano tutto, di tutto. Era imbarazzante anche solo provare a intervenire in quelle discussioni perché sapevano le tue cose e infinite altre. Ma c'è una cosa che vorrei segnalare proprio di Carlo, a cui ho voluto bene personalmente,
ed è che in una di quelle occasioni si parlava del ruolo proprio di Paleocapa, dei moderni idraulici principe, perché se lo diceva lui. Io ho una grande antipatia per Paleocapa e osai manifestarla perché prendendo come punto di partenza appunto la discussione che avevo letto ancora su documenti che mi aveva procurato Carlo, fra l'altro, di una contesa idraulica fra due idraulici del tempo, il Borrelli e il Castelli. E il modo in cui prepotente con cui aveva risposto, senza alcun fondamento poi con quello che sappiamo oggi, insomma, cioè osai dirlo in qualche modo suggerendo che la sapienza dei secoli non fosse poi così. Allora la reazione unanima, diciamo, da ambito veneziano fu di grande rifiuto di questo, non da Carlo Maccagni. No, questo è interessantissimo, e approfondì proprio quello. E quindi ti sono grato, ti siamo grati, Sandro, per questa splendida commemorazione anche di quella stagione molto bella, molto fertile dell'istituto, e aggiorno rapidamente la nostra sessione per poter salutare ospiti, se ce ne sono, che vorrei conoscere. Mi scuso naturalmente anche per il ritardo in cui sono arrivato. A breve.